La Princess Royal ha fatto la storia lunedì quando è diventata la prima donna reale a partecipare alla veglia dei principi. La principessa Anna sembrava respingere le emozioni mentre vegliava per sua madre, la regina. La Princess Royal, insieme ai suoi fratelli, il principe Andrea, il re Carlo e il principe Edoardo, sono in una veglia silenziosa per 15 minuti. La figlia della regina aveva il cappuccino e tratteneva un'espressione emotiva mentre era in piedi accanto alla bara di sua madre. Lunedì, 12 settembre, tutti e quattro i figli della regina Elisabetta II si sono riuniti intorno alla sua bara per una veglia all'interno della cattedrale di St. Giles a Edimburgo. Questo è stato il primo caso in cui una donna ha partecipato a un evento del genere. La tradizione soprannominata la vigilia del principe si è svolta già due volte. I quattro nipoti della defunta regina madre, l'ex principe di Galles, il duca di York, il conte di Wessex e il visconte Linley, ora conte di Snowdon, fecero la guardia alla sua bara in suo onore nel 2002. E nel 1936, i figli di re Giorgio V Edoardo VIII, duca di York, poi Giorgio VI. Enrico, duca di Gloucester e Giorgio, duca di Kent, realizzarono il primo tributo del genere per il padre, a tarda sera e l'ultima notte della sua giacenza in stato. Mentre le persone in lutto facevano la fila per rendere omaggio al defunto monarca lunedì, re Carlo e i suoi fratelli sono rimasti accanto alla bara in una solenne veglia per 10 minuti. La veglia di oggi durerà 15 minuti. La principessa Anna ha indossato la sua uniforme cerimoniale della Marina alla veglia di lunedì. Sebbene la principessa reale non abbia prestato servizio militare, come molti reali detiene numerosi onori e titoli militari. L'uniforme in cui è stata raffigurata è un uniforme cerimoniale della Royal Navy, è stata nominata contrammiraglio nel 1993, prima di essere promossa viceammiraglio nel 2009 e infine ammiraglio nel 2012. Nel 2020 è stata anche nominata generale dell'esercito britannico e un Air Chief Marshal della Royal Air Force. Say no!